Di 50 anni fa, tornano agli occhi, dopo aver viaggiato e fatto parte dell'impianto a goccia negli occhi del mondo. Sono tornata dal punto di partenza e le piango da capo. Mi basa la finestra che brucio nel cammino, sfasciata da recendi e tempere. La aprirono e la chiusero, mani che non posso più raggiungere. Tornano a percetto le lacrime due a due, si sporgono dal bordo e si tuffano dalle ciglia sopra i pantaloni, mentre appoggiano le truppe sulle mani vuote. Sono le stesse lacrime di bambino, di potenza antica, hanno niente da chiedere e smettono da sole. Grazie. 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 Grazie.